Il 99% delle persone non conosce i segreti per comprare il biglietto del treno. Queste regole nascoste dei treni italiani, se non chiedi tu, nessuno te le dirà. Soprattutto l'ultima. Prima, se il treno in Italia è in ritardo di più di 60 minuti, ti rimborsano il 25%. Più di 120 minuti, il 50%. Tanti non lo sanno. Secondo, per evitare che il biglietto dell'alta velocità costi troppo, non comprare solo offline. Acquistare online di solito è più economico e ti permette di usufruire di più vantaggi. Hai domande o vuoi scoprire altri trucchi per risparmiare sui treni in Italia? Lascia un commento e ti aiuterò.